Siamo nel pieno della raccolta delle ciliegie o duroni. Noi per parlare di questa filiera siamo andati nel comprensorio vignolese. Infatti siamo appunto in territorio di Vignola, comune dove sorge la famosa ciliegia indicazione geografica protetta. Un territorio dove si coltivano all'incirca 400 ettari complessivamente di duroni e ciliegie a indicazione appunto geografica protetta, e noi siamo venuti a trovare una delle tante aziende che lavorano nel comprensorio. Ci ha ospitato per questa puntata dedicata alle ciliegie Roberta Giusti. Buongiorno Roberta. Buongiorno, ben arrivati. Qua siamo in un frutteto specializzato. Innanzitutto due parole sulla tua azienda che principalmente coltiva ciliegie. Sì. Quanti ettari sono coltivati? Abbiamo circa 6,5 ettari di ciliegie, ovviamente su 3 poderi diversi. Dove vi trovate ovviamente è una parte delle più grosse, perché abbiamo un altro podere molto più grande di 4 ettari circa, tutte ciliegie varietà IGP. Cioè le nostre ciliegie vengono raccolte e sono tutte GP, una cosa secondo me molto importante. Quindi a marchio. Assolutamente sì, siamo nel territorio di Vignola, perché Certo. non garantire un'eccellenza come la ciliegia di Vignola IGP? Noi siamo partiti da questo impianto Sì. perché c'è una protezione così importante per gli insetti. Ormai se non c'è protezione in campo è veramente difficile produrre. Assolutamente Quindi sì. si parte dal telo antipioggia, anche in questo caso anche una rete che serve per tenere lontani i parassiti. È corretto dire Assolutamente questo? sì, abbiamo più o meno iniziato con delle classiche coperture antiacqua e antigrandine, poi per fortuna io dico la tecnologia, comunque l'innovazione ci vengono in aiuto, perché uno dei tanti problemi che abbiamo in campagna sono proprio quello degli insetti. Parliamo di mosca Suzuki, parliamo di cimice. Quindi cosa succede? Succede che noi con queste reti, oltre a proteggere il frutto anche da piogge abbondanti, lo proteggiamo da queste problematiche. Cosa vuol dire? Vuol dire che se normalmente in una pianta non coperta abbiamo la necessità di fare 10 trattamenti, con le coperture anti-insetto se ne fa una sola. Quindi E questo è molto importante, vuol dire certo. comunque meno chimica che va in circolazione. Sì, sono prodotti fitosanitari quelli che noi utilizziamo, ce li andiamo a mangiare, in più inquiniamo acqua, suolo e aria, quindi crediamo in questo ed è per questo che Intanto è passato tuo il papà mio che ha babbo. raccolto un po' di... Papà. È una zanzara che è per terra, vive per terra e li va a pizzicare, ci viene dentro. E questa precisazione, Questo è vedi, dal importante, tecnico. è importante. Questo è il mio babbo, è colui che ha praticamente creato tutto, cioè dobbiamo dire veramente grazie a lui. Senti, Roberta, facciamo una cosa, io sono curioso di salire su questo carro, che magari vediamo da vicino anche i tuoi collaboratori che stanno raccogliendo. Certo. Magari ce lo facciamo passare, poi ci Certo. arrampichiamo anche noi, eh? Roberta, quante varietà, hai detto che hai tante varietà, in questo momento cosa si sta raccogliendo? Adesso stiamo raccogliendo una delle varietà di ciliegie, anzi di duroni. Ok? Le precoci, che sono gli Irli Lori. Insieme al Bigarò e un'altra varietà che si chiama Prengian, diciamo che all'interno del disciplinare della ciliegia di Vignola IGP sono le prime che vengono raccolte. Ovviamente i raccoglitori in questo momento sono raccoglitori professionali, nel senso che vanno istruiti, non tutti possono improvvisarsi i raccoglitori, scelgono quelle più nere, perché ovviamente la pianta avrebbe ancora bisogno di qualche giorno di sole, piove tutti i giorni e purtroppo la pianta va ritoccata un paio di volte per essere completamente finita. Poi c'è una tecnica anche per il distacco, perché vanno raccolte ovviamente con il picciolo, quindi ci vuole molta manualità e molta esperienza. Assolutamente sì, non vanno munte. Il nostro gergo è mungere. Cioè staccarle così violentemente. Bravissimo, per assurdo, anche se questo è uno scarto. È uno scarto perché
Adesso io l'ho strappato in maniera abbastanza violenta e quindi si è creata una ferita, ma anche staccandolo in maniera più delicata, la parte dove si stacca il gambo può fuoriuscire dell'acqua. Cosa succede a questa ciliegia? Innanzitutto ammuffisce velocemente e all'interno di una confezione, quindi di un cestino, fa ammuffire tutte le altre. Certo, quindi Quindi assolutamente va assolutamente. raccolto bene. Questo è Quindi uno ci scarto. vogliono raccoglitori esperti, Sì. quali sono loro insomma, Loro sono bravi, niente da dire. Ogni tanto vanno educati, però sì. Poi qua insomma la stagione, diciamo è abbastanza lunga, sui 40 giorni di 40 raccolta, giorni, no? sì, iniziamo intorno al 13-14 di maggio e finiamo intorno al 23-24 di giugno circa. Tu Roberta prima accennavi al durone e alla ciliegia, perché la vera ciliegia è la moretta di Vignola, Eh sì, che nessuno lo sa, nel senso che che molti... è la vera ciliegia, perché questo è il durone tecnicamente. Bravissimo. Poi in realtà, ad esempio il Bigarò, che è un'altra varietà precoce, è il cugino più prossimo della ciliegia. Cosa vuol dire? Questo è un durone con la pelle dura, ok? Il Bigarò ha la pelle morbida, come la ciliegia, però è considerato durone. La ciliegia è una sola, è la ciliegia di Vignola ed è la moretta di Vignola, che Che in pochissimi conoscono, è purtroppo. praticamente scomparsa perché Sì. aveva una serbevolezza molto, diciamo corta, Ha fra durata molto virgolette, breve e comunque non c'è, credo, a volte il abbastanza sapore fantastico. bravi. Ah, è Tu hai ancora zuccherina. qualche, adesso magari lo andiamo a vedere, Sì, perché comunque una volta era coltivata in queste grandi alberature alte anche 20-30 sì, metri, poi ovviamente non è più possibile no, coltivarle e anche raccogliere con delle scale di 14 metri, adesso è tutto meccanizzato, quindi è certo. scomparsa, però qualche Meccanizzato il impianto, trasporto, sì, La la raccolta raccolta è però è manuale, sempre è quella. sempre manuale. Diciamo che questa è un'agevolatrice. Assolutamente sì. Allora, noi lasciamo Bruno e Angelo Bruno e Angela lavorare. lavorare, adesso noi vediamo un po' che cosa c'è ancora da vedere, perché questa è una rete antigrandine e anti-insetto. Sì, Tu hai tutto coperto praticamente, quasi tutto sì, coperto. proprio così. Abbiamo un appestamento nuovo di cui vado molto fiera, anche perché le piante innestate le ho innestate io e quindi sono orgogliosa di questo appestamento. È comunque il nostro futuro, quindi tutto rete antinsetto. Ovviamente c'è una grossa lavorazione sia per aprire le reti sia per chiuderle, ma la qualità del prodotto è sicuramente migliore. Ci fai vedere la moretta adesso? Assolutamente. Scendiamo senza farci del male. Bravissimo, che è importante. Eccola qua la moretta di Vignola. Roberta, qui siamo ancora un po' indietro come maturazione, perché Sì. deve diventare proprio mora, scura scura. Si chiama moretta perché lei deve diventare nera come la pece. Ovviamente un dettaglio importante è che, ok, diventare nera, ma non deve mai oltrepassare la sua lucidità. Quindi nel momento in cui lei diventa opaca, sei fuori maturazione. Che attenzione, è buonissima da mangiare, ma ovviamente non puoi confezionarla perché sei fuori maturazione. Però noi ogni tanto Certo. certo, in campo la mangiamo. La caratteristica di avere un picciolo lunghissimo. Assolutamente sì, è un grosso problema per noi in confezionamento perché i piccioli ovviamente diventa faticoso metterli all'interno della vaschetta e coprirlo. Però è un elemento importante. Un altro elemento importante è il colore del gambo. Verde smeraldo, deve avere proprio un bel verde, quello è sintomo di freschezza. E poi se la guardi ha una leggera forma di cuore, come può essere un altro durone che è il ferrovia, che conoscono credo tutto il mondo, che ha il classico proprio, la forma del cuore. Questa è leggermente a forma di cuore. Senti, ma al di fuori, diciamo, dell'area produttiva di Vignola, il consumatore riconosce questa moretta oppure anche in questo caso va educato, soprattutto gli va detto quali sono le caratteristiche, spiegate le Assolutamente, caratteristiche ma di un prodotto? credo non solo per la ciliegia di Vignola, credo che ci voglia veramente un'educazione di base su tutte le varietà di duroni, perché ogni durone ha una caratteristica sua, che lo rende unico da un altro durone. Solo che, non essendoci educazione, purtroppo il cliente finale compra con gli occhi e non con la bocca. La ciliegia è buonissima,
ma è piccola e ha poca durata, quindi si tende a Certo. schivarla. Il cliente finale vuole il durone bello, lucido, perfetto. Con poco gusto va bene, basta che sia grosso. Beh, con poco gusto magari se sente la differenza, Ma perché gli manca il termine di paragone, no? bravissimo, è per quello che attraverso le nostre visite guidate con la fattoria didattica, prendendo le persone in campo e facendoli capire e facendoli vedere le tante diversità di varietà, riescono a capire perché le assaggiano. Dicono ok, questo mi piace di più. Ecco, una cosa che non abbiamo detto è che tu sei anche fattoria didattica, Mhm. quindi c'è anche questo dettaglio. Fattoria didattica, acetaie di mele, Sì, poi ti verremo a trovare nel momento opportuno perché questa è una molto cosa molto bene. interessante. Vi aspetto Per il momento restiamo sulla sulla ciliegia e ciliegia. sul durone. Noi ci fermiamo per qualche minuto, poi magari Sì. andiamo a vedere la trasformazione, più che trasformazione, il confezionamento, che è una fase molto delicata, Sì, dove occorrono mani esperte, ma comunque anche qua, insomma, ha aiutato un po' l'innovazione, no? per forza. Per forza. Il mondo va avanti. Andiamo.